Pasta con fagioli e cavolo nero Tagliare il cavolo nero a pezzetti Versare i fagioli cannellini nel frullatore Aggiungere sale e pepe Un po' di acqua calda e frullare tutto In una pentola versare una carota tritata, cipolla tritata Una gamba di sedano e rosolare tutto con un po' di olio Aggiungere il cavolo nero, un pizzico di sale e pepe Sfumare con un goccio di vino bianco E aggiungere un bicchiere di acqua calda Cuoce per 15 minuti Poi versare la crema di fagioli e la pasta direttamente nella pentola Continuare la cottura e aggiungendo un po' di acqua se necessario Il piatto è pronto, delizioso Buonissimo per l'inverno E aggiungere un po' di acqua calda E aggiungere un po' di acqua calda E aggiungere un po' di acqua calda